Christian Dessì, prima uscita ufficiale, il Guspini batte la Pelacide 3-2, tante buone cose per il Guspini, probabilmente il gol del 3-2 l'avresti voluto evitare, però dai, prima partita ufficiale, neanche 2 settimane di lavoro, come la inquadri questa gara? Sicuramente affrontiamo una delle favorite del campionato, perché la Villa Cidrese è veramente una squadra costruita bene, con un ottimo allenatore, e sicuramente oggi ci è andata bene, ma oggi ho visto delle buone cose, abbiamo preparato bene la partita in settimana, i ragazzi si sono fatti valere per quello che era possibile, perché dopo 2 settimane di lavoro è ancora tutto campato per aria. C'è molto caldo. Sì, molto caldo, ma poi sì, è vero, abbiamo preso dei gol che avremmo dovuto evitare per ingenuità nostra, perché poi sono ingenuità, perché sino a quando fanno grandissimi gol, bei gol, però quando regaliamo un po' ti infastidisci, però tutto sommato bene, dai. La ricerca sugli esterni è una caratteristica delle tue squadre, 2 volte Mura ha procurato il rigore, ha fatto fare gol al Riep, e nell'altra è stato bravo me da crederci perché ha anticipato il portiere. Assolutamente sì, Stefano non sto L'hai io, voluto? sì, l'ho voluto, diciamo che l'ho perso l'anno scorso, l'ho ritrovato quest'anno, però è un giocatore importante, un giocatore che ti fa sicuramente avere la superiorità sugli esterni, è sicuramente un giocatore molto che ha delle pause durante una gara, si assenta proprio quando riparte, è fondamentale per noi e per la squadra. Anzi, mi sa che si è mangiato anche un gol sotto porta al primo tempo che ha tirato alle stelle, però Infatti prima dell'1-0 vostro almeno 3 occasioni nitide, quindi avete costruito, però per fare il gol ci avete impiegato sì, nei primi 16 minuti abbiamo costruito 3 palle nitide, pulite, 2 di Riep sotto porta e una di Stefano Mura proprio sulla linea. Non siamo stati bravi a capitalizzare quello, e poi abbiamo trovato il gol sul rigore sempre con una bella giocata. Poi loro, penso, adesso non ricordo benissimo, però mi sa sull'unico tiro in porta che abbiamo subito al primo tempo, abbiamo subito l'1-1 su un'ingenuità nostra, sempre un errore, ci stava, è un errore che praticamente quasi tutti i fuori quota commettono, ma non è quello, poi non abbiamo riaggredito, però poi sull'1-1 abbiamo continuato a giocare, abbiamo fatto il 2-1 e il 3-1, peccato il 3-2 perché mancavano 5 minuti, palla in possesso noi, abbiamo preso una ripartenza, però ci sta, il calcio, come si dice, il calcio d'estate. D'estate. Intanto siete davanti, almeno nel doppio confronto con la Villa Cidrese, gara di ritorno, ovviamente puntate a superare il turno e cercherete di... O ti dà fastidio la Coppa Italia? No, l'anno scorso siamo arrivati sino alla semifinale, ti devo dire che un po' è stata, non ti dico che l'abbiamo Un presa, intralcio? sì, un pochettino, perché poi giocare il mercoledì per noi gente che lavora Poi è un avrete po' anche turni di campionato al mercoledì. 2 turni di campionato, dunque è un po' sempre in salita questa Coppa. Sì, è bella da adesso perché ti permette di fare gare ufficiali, di mettere i minuti sulle gambe. Però durante l'anno non ti dà niente, dunque la Coppa Italia di promozione non dandoti niente, se fosse stata di eccellenza ti permetteva di fare qualche... però le prendiamo com'è, cercheremo di superare il turno perché è giusto e dovuto che sempre un derby va valutato, cioè va visto come una partita importantissima. Cristian, una squadra che hai ritoccato, tu sei rimasto a Guspini, cosa ti sembra la squadra? Sei contento? Manca qualcosa? Innanzitutto ringrazio la società che mi ha riconfermato, da Stefano Serpi a Stefania Zè, che è il nostro motore di questa società, è il motore che mette in piedi tutto, il motore che spinge Stefano a costruire una bella squadra. Abbiamo costruito una bella squadra cercando di ringiovanire la rosa, diciamo, cercare di mettere un po' di più di minuti durante una gara. Abbiamo trovato dei giocatori veramente fantastici come può essere Riep, Mura, Cordoba, ma soprattutto anche tutti gli altri giovani che abbiamo preso. Sono molto contento della squadra che abbiamo. Poi strada facendo è una società che se c'è bisogno di qualcosa, ma non dobbiamo aspirare a niente, noi dobbiamo stare lì, salvarci il prima possibile e poi vedere che cosa esce. Cristian, un passo indietro, vedendo il fatto che le 2 finaliste dei playoff sono state poi
ripescate in eccellenza. Quanta amarezza c'è, perché a un certo punto della stagione sembravate favoriti per conquistare un posto nei playoff. Se ti devo dire la sincera verità, noi dentro i playoff sul campo ci siamo stati, perché abbiamo perso 3 punti a tavolino conquistati sul campo a Idolo contro l'Arsana. Dunque noi 3 punti quella partita l'avevamo vinta, dunque se tu ci metti quei 3 punti, stando poco poco attenti, noi i playoff li facciamo noi, non li fa il Sant'Elena. Però Quante occasioni avete sprecato? abbiamo sprecato match point importantissimi, Masai, ma abbiamo buttato noi il campionato per i playoff, Certo. perché poi la Nusia era irraggiungibile, però ci serve di lezione, ci serve per imparare. Sono contento di quella stagione, sono motivato per questa stagione dopo aver passato, diciamo, un'estate un po' turbolata per problemi di salute, però adesso sto abbastanza bene e dunque voglio sicuramente dimostrare ancora che il Guspini può salvarsi il prima possibile e dar fastidio alle grandi. Grazie Cristian, in bocca al lupo per la stagione. Grazie a te.